Locarno. I più giovani applaudono colui che domani sarà battezzato il Vecchio. Per ora Bartali sta alla finestra. Coppi dispensa firme. Coblet confida a Cher chi l'aspetta dopo il giro, la sua fidanzata. Partono per la settima tappa e il tratto svizzero lo percorreranno come una comitiva di villeggianti. A 2 chilometri dalla frontiera scappa Vincenzo Rosello. È il primo a rivedere l'Italia. Ma il gruppo non si preoccupa. Duraminga, dice il proverbio lombardo, e qui siamo in Lombardia. Cher si gode le ultime ore di maglia rosa. Al traguardo volante di Sondrio, primo è Serse, largo sul suo manubrio. Ma in cima alla Prica, primo è Fausto, seguito da Robin. Ha lasciato credere in una battaglia, era una scaramuccia. A Brescia, finale concertato tra due compagni di squadra. Vince la tappa Luciano Maggini, che si è unito a una iniziativa di Martini. Martini si conquista la maglia rosa grazie alla collaborazione di Maggini. La vittoria di Brescia parla toscano. La nuova tappa parte verso Vicenza senza troppa voglia di novità. Viceversa, sarà questa la prima giornata ragguardevole del giro, ma fino a Peschiera la corsa è placida, distesa come questo specchio d'acqua. Tregua cronica, ne approfittiamo per presentare Pedroni, maglia bianca. Quelli di Garda offrono la doccia, che forse vorrebbe essere anche una frustata. La montagna ha un cipiglio duro e strambo. Per bere giravolte i corridori si stanno arrampicando verso Pian delle Fugate. Siamo alla conclusione. Coblet è passato in testa. Seguito da Fornara, domina senza avere l'aria di forzare. È primo sulla cima. I due si buttano verso la piana vicentina. Nessuno li riacchiapperà. Giornata delle forature, questa non è che un esempio. Giornata anche delle cadute. C'è chi ha dovuto cambiare macchina anche 2 volte. Coblet e Fornara sentono alle spalle il furibondo ormai vano attacco ai loro 2 minuti quasi di vantaggio. Elegantissima come tutta la corsa la volata che dà a Coblet il primo posto. Fornara si è conquistata oggi la grande conferma. L'inappuntabile svizzero si lava la faccia perché non stoni col rosa della maglia.